Ciao a tutti ragazzi, sono Dermi, Bitronic, sono in studio, se le dirò il beat. Oggi abbiamo questa prodotta invidioso di Capolaz e Morad, da Voloptic e Mojo Beats. Questa FLP l'ho creato davvero tantissimo tempo fa, infatti ha quasi un anno. L'ho creato il 27/9/21, probabilmente poche settimane dopo l'uscita della canzone, che mi ha gasato abbastanza. Solo che dopo, non riuscendo a ricreare la perfezione della melodia, mi sono scazzato e ho detto, boh, non lo facciamo più. L'ho lasciato lì a morire. In realtà io l'avevo cominciata perché sapevo più o meno i suoni che comprimevano la melodia, però non ero mai riuscito a incastrarli in modo da ricrearla perfettamente. L'unica cosa che avevo fatto un anno fa era estrarre il kick e lo snare, che trovate in uno dei pacchetti di Patreon che tutti mi chiedono sempre, cioè dove si trova il kick di Invidioso, dove l'hai trovato, come l'hai fatto, eccetera. Lo trovate nel pacchetto volume 9 di Patreon, che trovate sia su BeatStars che su Patreon. E se mi chiedete il processo, non me lo ricordo. Sinceramente, credo di aver estratto le drums con la la la, e poi da quello ho utilizzato altre robe come RX7, vari metodi, diciamo, diversi per smontare e rimontare il kick. E alla fine sono riuscito a ottenere questo kick pulito in una maniera incredibile. Infatti, credo di aver utilizzato un effetto particolare della RX7. Quindi il kick è venuto praticamente perfetto, uguale al pezzo originale. Su Patreon ho alcuni video un pochettino più dettagliati su quali processi utilizzo per estrarre le drums dai pezzi. C'ho anche qualche tutorial qui su YouTube se non volete iscrivervi. Le tecniche più o meno che utilizzo sono sempre le stesse, alla fine dovete ingegnarvi voi a capire quando utilizzare un certo effetto rispetto a un altro. Dopo tutta questa rottura di palle iniziale che vi ho fatto, passiamo subito a vedere come si fa la melodia, che è la parte che sicuramente vi interessa di più. Ho utilizzato il classico Memorium, quindi preset Memorium 1 di Tesla. Ci ho mischiato sopra questo suono qui, che era stato utilizzato in un pezzo di Shiva che si chiama Forse Se non sto più in zona, che non ho mai più riascoltato dopo quella volta. Mi dispiace, Shiva. Il sample che dovete andare a cercare all'interno di Omnisphere è questo, ovvero MT240 Satellite Organ 2. L'unica cosa che ho fatto è tagliare l'attacco al guitaret e poi ci ho messo l'attacco di questo. Quindi invece di venire fuori come il classico in Memorium, viene fuori così. Quindi il corpo è quello di Memorium, ma il transiente e un po' di corpo viene anche da questo suono qui, che sarebbe originariamente così, quindi l'ho tagliato un po'. Poi ci ho suonato la melodia, che è veramente una stronzata, la classica melodia dark che gira solo intorno a un accordo, che in questo caso è C sharp minor slash C sharp sus 2. Infatti l'accordo iniziale che viene utilizzato è un'inversione di questo accordo qui, che sarebbe C sharp sus 2, e poi viene utilizzato anche questo accordo qui, ovvero C sharp minor. Il modo di suonata della melodia è il classico modo alla Voloptic, per dare quel feeling un pochettino da reggaeton, ovviamente. Quindi la melodia alla fine suona così. La cosa più importante è che qui in basso cerca di dare sempre un ritmo diverso a queste note qui, che non sono altro che sus 2 e terza minore dell'accordo, quindi le va a doppiare in questo modo per creare un po' più ritmo. Mentre per la parte sopra va a fare semplicemente questa top melody che gioca su un arpeggio che va verso il basso dell'accordo, si utilizza sus 2, root note e quinta in questo punto, e poi il tutto riparte utilizzando anche la terza minore. Ah, ci ho messo anche un altro suono in realtà nella melodia principale che non vi stavo dicendo, che viene sempre dall'MT240 e si chiama Signal to Noise, ed è un suono che ho tagliato. È un suono che ho utilizzato per fare un mio preset personale su Omnisphere. E poi l'ho mischiato su questo, giusto per dare un po' più di ambiente alla melodia, quindi nulla di che. Come secondo suono ho utilizzato sempre Omnisphere, c'è questa counter melody fatta con una specie di mini plug synth. Questo qui, il Metal Heart Altoid Plug 2. Va a suonare quest'altra melodia in counter, che è questa qui. Come potete vedere, gioca sempre sulle stesse note, tranne la F sharp, che sarebbe la sus 4 in questo caso. Quindi abbiamo sus 4, root note, quinta dell'accordo, terza minore e basta. Si vanno a mischiare con la melodia principale in questo modo. Quindi vanno a dare principalmente più ritmo, niente di che. Infine, l'ultimo pezzo del puzzle è il bassone alla Voloptic classico, proprio signature sound suo. Come precaso ho utilizzato questo plugin della Reason che si chiama Europa. L'ho visto che lo utilizzava in un video su YouTube che ha fatto con un YouTuber francese, proprio Voloptic. Se volete recuperarvelo, cercate semplicemente Voloptic Making Beat. Non mi ricordo il titolo perché non so il francese. Comunque ho visto che utilizzava delle bell da questo plugin e anche un basso da questo plugin. Non sono riuscito a trovare il preset esatto che utilizzavo in quel video, o almeno forse l'ho skippato e non me ne sono reso conto, anche perché c'è un'interfaccia un po' storta su plugin. Però ho trovato questo suono qui che ci si avvicinava abbastanza. In realtà originariamente questo perk bass, che perk sta ovviamente per percussivo perché c'è questo attacco bello ignorante, suonava un po' diverso. Infatti c'era il decay proprio basso e quindi era proprio un pizzico. Era tipo una roba del genere. Ho aumentato il decay in modo da avere effettivamente un basso, una specie di basso Saw Square, se volete provare a ricrearlo da zero. Io non sono troppo capace, quindi sono andato alla ricerca di un preset che ci assomigliasse un minimo. Poi ci ho messo sopra degli effetti, che sono la parte più importante, ovvero un Thermal con questo preset qui e un Saturn. Quindi alla fine, senza effetti, era così.
Mentre con gli effetti è così, e quindi è molto più thick, molto più compresso. E questa è proprio la versione finale che ho renderizzato e vi ho messo nel progetto per chi non c'ha questi plugin. E nota che fa il basso sono abbastanza semplici, sono solo root note e quinta dell'accordo di tonica, ovvero l'accordo che ho utilizzato per fare la melodia, quindi C sharp minor, root note e la quinta. Il pattern, come vi stavo dicendo, è tutto in levare, quindi abbiamo i primi due colpi sugli offbeat e anche gli altri due colpi sugli offbeat, solo che c'è questo spostato un pochettino più avanti, dare ancora più enfasi alla fine. Quindi alla fine suona così. Quanto riguarda il resto della drums, è la classica, quindi kick dritto, cassa dritta, più snare reggaeton. In questo caso più che uno snare ovviamente è un rimshot. E poi ci sono tutti i vari shaker, openette, yet, messi sempre in levare per dare quel ritmo in più come fanno sempre in questo genere. Quindi abbiamo il primo yet in levare, in questo modo. Poi abbiamo gli altri openette sempre in levare. E uno shaker. Ultima cosa, abbiamo gli effetti, ho messo un po' di riser, questo riser tipo così con un po' di riverbero, questo impact white noise e infine questo signature sound di Wooloptic, che è praticamente un flautino pitchato sopra di un semitono, lo trovate nel suo pacchetto 4 oppure lo trovate in uno dei pacchetti di The Beat Plug. Uniamo tutti gli elementi e il beat alla fine è questo. Anche oggi siamo arrivati al fine di questo video, vi ricordo come sempre di iscrivervi, lasciare un mi piace se il video vi è piaciuto. In descrizione come sempre trovate link al Patreon per supportarmi, scaricare FLP, scaricare i drum kit in cui trovate anche questi sample, come ad esempio il kick, lo snare, il basso ve lo metterò probabilmente nel prossimo kick. Beatstar sempre se volete acquistare drum kit o beat, e Instagram se volete seguirmi per tutti gli aggiornamenti. Bella, al prossimo video.